In queste puntate, due nuove scuole dentro dal 2012, l'ora de stories contate per Furlan, a Pete a Torpalmont con un messaggio di pace e appuntamenti delle settimane. €4 milioni e mezzo di euro per due scuole che la slargiare offerte didattiche in città. E questa è l'ultima iniziativa in materia di istruzione che il Comune di Udine ha fatto buone per rispondere in crescita delle popolazioni scolastiche in città e per rispondere ai bisogni in materia di educazione. E vignerà fatta su una nuova scuola di infanzia in via Ballasserie Medie e si larà slargiare a mettere in sesto la scuola primaria in Nievo. Se per il primo progetto diventerà spendere €1.200.000, per il secondo si spenderanno neanche che €3.300.000. E Nievo il Comune ha provveduto a realizzare un edificio nuovo, collegato a quello di Cumò, al che apparà dentro la mensa e i spazi per attività comuni, lasciando la struttura principale dove per attività didattiche. Il nuovo corpo di fabbriche sarà tirato su dal mezzo del cortile e gli centrali si saranno così separati. De bande di via Caccia ali entrerà il personale delle scuole. Di via Isonzo potranno invece passare Arleves e genitori. A queste opere si giunterà la ristrutturazione degli edifici, dove si faranno interventi di manutenzione straordinarie e di sostituzione dei sieramenti. C'è tanto importante anche la realizzazione di una nuova scuola per infanzia in via Baldassarrie Medie, che darà accetta a 75 frus, giusto d'ogni dal NIT che alleggerà ormai lì. Il spazio avrà 3 blocchi separati di pannelli veri, per gustare, per attività motorie e per dormire. Taccas anche poi per il personale di servizi e per cucine. Per giorno del cuvierto saranno allogati pannelli a sorelli, per rendere la scuola del tutto autosufficiente, per cercare l'intendiz di bisogni di riscaldamento e acqua calda. Anche qui si taccherà i lavori dal 2010, ma la scuola sarà pronta per l'anno scolastico 2011-2012. L'ora de stories conta ai fruttins dai 4 ai votains le più belle tradizioni popolari furlanis. L'iniziativa immaneata per i più piccoli di sezione per i fantasmi delle biblioteche civiche Ioppi, intesuage dal progetto Nasus Parlei e propone incontri su una idea e un lavoro particolare chiamate Andan d'Est. Si tratta di un lavoro che al nas de collaborazioni in del comune di Codroip, la poetessa Chiara Carminati, la musicista Giovanna Pezzetta, l'illustratore Paola Codutti e gli scuoli di infanzia, con i genitori dei frus e i lettori volontari. Al centro dell'incontro sono stati gli snainis che venivano impiantati ai frus. Paola Bidoli, responsabile della sezione per i frus della biblioteca di Codroip, e ha contato le esperienze svudi dal portare in avanti questo lungo lavoro di inquadramento e di ricerca. Qualche disegno di Paola Codutti viene anche mostrato in te entrate delle sezioni delle biblioteche, per far vedere diciamo che l'illustrazione e gli sconti e poi ingiuntarsi in maniera un'evore biele, che ha dentro i fruttini in un mondo che purtroppo, o per fortuna, come può l'indome immaginarsi. E è passata anche per Udine la Marcia Mondiale de Paz, che è partita ai 2 youtuber di Nuova Zelanda e che finirà ai 2 di gennaio in Patagonia, attraversando in 3 mesi tutto il pianeta con un messaggio un lavoro importante. Von der Weris anche maniera di risolvere i gradei diplomatici, tolleranza per tutti e coscienza che dopo col dialogo e il confronto, i problemi di terra, dal sottosviluppo ai fan, delle crisi economiche e cambiamenti di clima, si può affrontare con speranze di successo. La camminata è arrivata domenica estate in Plaza de Siarbis, dove sono stati interventi ufficiali e anche momenti di musica e intrattenimento con Red Storm Sound System, Dodi e Monodi e Rhythm and Blues Band. A essi protagonisti e sono stati i frus che hanno molato su tal ciel, che non gli era massacrato ma va bene di stesso, un esdrume di ballonus. Questo evento ha chiappato dentro associazioni, gruppi di paz, istituzioni pubbliche e private, OMS dal mondo inglese, delle culture, delle scienze e delle politiche. Il Comune di Udine ha aderito senza esitazione. Gli appuntamenti delle settimane. Presentazione dei quaderni Habitat dal Museo Furlan di Storia Naturale. Martedì 6-24 di novembre alle 6:30 di sera dal Salone del Parlamento del Chistiel. Concerto dal duo Liza Fersman, Imon Barnatan.
su musiche di Schubert, Frank e Debussy. Per stagione dagli Amis de Musiche, mercoledì 25 di novembre, a volte mese di sera, al Palamostre. Assedio, spettacolo di Barbara Bregant per Accademia dei Sventas, regie di Nicoletta Oscuro. Venerdì 26 di novembre, a 9 di sera, al Palamostre. Concerto dal duo Antonio Nimis e Barbara Rizzi su musiche di Daniele Zanetovic. Ai Sale Vivaldi dal Conservatorio Tomadini, sabato 28 di novembre a 6 di sera. Chian, Amore e Fantasie, spettacolo di compagnia Il Tomat, tratto di Luigi De Filippo. Domenica 29 di novembre a 5 da pomeriggio all'Auditorium Menossi.